Buono Occhio Oh coggiuta Merda mi sto scendo pure il sangue dal naso Come? Ora ti fio raga che veramente ora sta rosicando No ma ora si è ripassato qualche account Si si ma lui è malato Oh ma lui è sempre stato malato su ogni gioco Ma capirai ma sai con tutti i fanchecciati E dice raga è pieno Perché è che ha fatto? Eh l'hanno bannato sull'account principale Perché si è comprato un account con tutte le skin più rare del gioco Ma E quindi hanno bannato entrambi gli account Beh geniale E ha rosicato perché l'ha speso più di 5.000 doll Ma no Sull'account non quello Si beh è chiaro Vabbè hai capito insomma Ho capito capito Ho preso il suo account principale e l'ha speso quella quantità di soldi Belle le armi Ah si se compri tutto si La cifra è quella Posso avere anche io delle armi Ho accato uno Te l'ho finito io Oh questo è l'omega scarso di prima che non mi prendeva in lobby E' lui E' lui E' lui Regà vedi un'arma per me per favore Ho una revolver Si si Vieni Lo stai che ho Oh grazie Tipo alle cifra c'è quella Eccolo Trovate il pompa No no va bene va bene l'SMG Va bene l'SMG a me E ce ne è uno in più io tanto Ah Vabbè Hai ammazzato quello alla L Alla C No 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 E' andato via dietro alla clock tower Qua dentro regà davanti a me E' uscito fuori Non ho più colpi di R Grazie a che ne sia qualcuno qua dentro Fatto Ok Avete colpi di SMG per me? Eeeh Io probabilmente si però c'ho Ninja ce l'ha davanti Oh Ma era un omega? No no Era uno normale Ah c'è un omega qua dentro Regà Overs Alla casetta Overs C'è un team Va ci va ci va ci va ci va ci va ci Ma non ho caduto da nord C'è l'altro che pusha No ma qua Ma non mi si vedeva Da nord regà Ti stanno piccando E da sopra al Qui sono tanti Non so come fare Io tu sempre M'hanno finito Io ti aiutalo Qua sono a posto Sono sotto dal ninja di B Bari mi serve una mano Non ho più colpi di SMG Eh volo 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 Mi serve i colpi di SMG Qua sotto di me E qua eh Lo stanno pushando Mi serve i colpi di SMG assolutamente Delo Ottilo Prenditi qui Prenditi qui Arrivo Devo fare stare tu Vado a prendere il jack jack sopra Ja Io ho fatto abbastanza safe Tanto non si accordano di me Mi è esploso un timpano Il content Arrivò Eh vale mi dispiace ma io ti stavo cercando di coprire Tieni questo Non sapevo che fosse un timpano C'è una slurp sopra se te la devi prendere Più le band Dove mi mostra Starebbe dentro Non ho qua Tre vuote Mi sono le tirature Vado a giochi a sto gioco Dopo che hai sparato su PUBG Ti senti il bio Qua sopra dove sono io Quindi l'SMG silenziato è tanta roba Fortissimo È rotto proprio Proviamo Dov'è Qua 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 Dove sono io Guardami Arriva arriva Stando sopra sopra a quella costruzione Fatto io l'ho fatta cadere Sopra la mattoni Arriviamo Arriviamo Pozzata 50 Da minzone me la tiro Ma sul serio Eh mi devo prendere la pozzata 50 È stato finora senza scuola Ho vettato un paio di volte È bianco Prendo le loro scale Ok ce l'ho davanti Eh lì dentro Se volete fateli cascare Raga Ho vettato un bel po' di volte Da dentro la casa mi sparano Dentro la casa mattoni Dentro c'è gente Qua sotto Sotto di voi Qua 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 È scesa ancora più sotto Di sotto Di sotto Vabbè raga che palle Raga io non capisco dove sono Qua sopra davanti Volato Io sono caduto perché ho preso il La jump pad C'era la jump pad Ma l'ha presa Lì sono saltato addosso Mi ha sparato qualcuno Ho sparato tu col silenziato No l'ho sparato io Aspetta Marzo Fermò No ma c'è il sottetto Ho detto Medali ero saltato sul coso Ce l'ha le bende Eh no ma tanto Grazie mille Zegimbrello per un tre mesi Ragazzi Meno 11 3.500 sub Le sfere Ragazzi Faccio Prendi me Non siamo più lei Qua dentro è sotto Qui è tutto fuori Fatto Qua da 50 Qua da Ringrazio Ma perché questa era da solo Usiamo il falò No Va vai Ah vedo gli altri Tranquilli li tengo fermi E gli altri Dove sono? Dove fra? Ce l'ho davanti a me Ma tranquilli Li tengo fermi Cazzo è regà Devo entrare in sé Sono con la mia sinistra Sì Verso il fiume Adesso io mi devo fare Azap Il falò Quindi stammi vicino Strammi un Un robo Ce l'ho tutti davanti Guardiamo subito Preferire stare sempre Che stiamo perdendo la vita Cos'nò C'è un po' di gente Oh mio dio Stiamo vicino Ti andrò tui te tempo Ti stiamo Freddie Ti estoy foxhando Ti stiamo覆ando Ti stiamo guardando Ti stiamo guardando Ti stiamo guardando Mi hai fatto cadere Gian Si Si Devo Lutarmi Questi Ho Ho Miss Hit Tato Eh, ho finito le costruzioni Addio Sono giù da me Due giù da me e uno tocca Oh, giudero, eh Nei due Ma questo mi sta venendo a prendere a me Bravo, fatti Adesso domani si svegli bello congelato Un shoot a qua, qua dietro Solta la vita, mi vuole fare, mi fa Vabbè, non ci posso credere questo È uno sotto lì, esatto Non ci credo, regà Questa è venuta a cercare a me C'è la skin di Ron, sta là sotto Ah, sono due Sono altri Ah, sono tre, ma che cazzo No, regà, le SMG sono baffate Per coruta quella Come vedete, toglie parecchio Occhio Vabbè Eh, regà, che cazzo Che cazzo devo farmi, dispiace C'è io, conta, mi hanno chiuso in quattro Mi sono dovuto chiedere al riccio Io ho detto materiale E non so dovevo fare nulla Sì, stavo senza materiale Ma più che altro C'è, è venuta apposta apposta Tipo a prendermi sotto a A un punto Mi sa che mi prende invece Ancora va Se puoi prenditi le lebande Mi sono preso infatti Anche se mi sa che ce la fai Perché se vai in putì È stretta Che cazzo, regà Ma veramente rosico Quando è così Quando quelli fanno così Che cazzo No, merda Madonna mia Mi ha laggato il gioco Non mi faceva più costruire Ma quello che vuole arrestare Eh, quello che vuole arrestare Vabbè, ci hanno provato Erano in quattro Ci sta Ci sta che sei in quattro E provi il resto Su uno Perché gli altri fai È un po' ottimista così Vabbè, sì Quello è vero Mi sa che c'è Che c'è da fare Un altro fixino Mi sa Vabbè, sai quanta gente Sta scaricando Facendo roba Eh, sì O voi vedete Un smg silenziale Un colore più bello di questo? Che non so che colore è Eccolo Ma non si può Avvero Attualmente trovare L'smg nelle gas Vero? Quello blu È dietro di te Allora blu Oddio non l'ho visto God Quello blu God Questo fa malissimo Veramente buono Ok, sei tu contro il team di Paolo Pitta Tipo, è una Attenzione Eh, non manco le persone Ma dove è uno streamer? Non lo conosco È uno streamer Ma switch? Sì, sì L'ho stato pure una volta Ma non ho mai sentito È simpatico No, sì No, no Ho detto che non lo conosco No, no Per dirti chi è Così lo sai Eh, sembra che io ho detto Che è stronto Perché è simpatico Non ci credo Sarebbe bello Se li beccassi Mentre fight O no? Grazie Raym Black 3 Per la sub Dando una cazzo Nella dpg 333 E nesghiera Ma è brutta Fermata il muda Ora Ci devi dire Perché hai fatto la sub Però Eccole lì Cioè io vorrei Vorrei aspettare Il momento in cui Si incontrano E poi salto Tipo jaguari In mezzo al fight Ma Il range Delle smg È quello di una r? Sì Penso sia uguale Però mi sa Che il colpo C'è più drop Senza di danno Sì Fa tipo Massimo 13 Oh Si è rotto un albero Là dietro Gio Oh cristo Ma te Situazione del Merda Ho Spentato un midget Eh no L'ho dovuto fare Per evitare Di essere colpito Oh Oh Non mi mette il muro Oh rega Sto laggando Miggioro Sto laggando Penso Più sei il gioco No Tipo input lagg Sto avendo Come ho fatto Ah si è abbassato Ma c'è stato un momento E poi di Ah Taglia Almeno Pote Che è un'altra Se è bene Ah sicuro Ma non fai Quello non vedeva Ora Quello non vedeva Lo ragazzo Ma non si sparano Tra di loro Sti infami Siamo del team Perché Sì sì Ma Sono dei ragazzi Di scappare Di casa Buono Occhio Giuda Merda Mi sto scendo Pure il sangue Dal naso Come? Ah Ah Fanculo va Adenoidi Ok Eh brutta sta cosa No l'ho rimosso Non c'è la menore Quindi no Ah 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 Non crescono Possono Perlomeno Destro Non c'è la menore Cosa? Cosa? Ah Vedete come è crasciato a peso monstri Mamma mia Che è un po' di Il lavoro Comunque Questo cazzo di arma Eh ma qua Cioè hai avuto un po' di Sioning god Con quella pedana Sì ma comunque No merda Mi sei incastrato Non c'è un po' di Non c'è un po' di Non c'è un po' di Oh la E' jimmy Bravo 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 C'è un po' di Bravissimo Cazzo Mi prende i comandi Minchia te la te giocata Ragazzi io mi sto scendo il sangue dal naso Oh la seconda La droia mi è andata in gola Ok vediamo sto shop Ah che papato Stacco Cazzo Cazzo Niente di nuovo C'hai tutto Niente di nuovo No E allora vabbè Ragazzi io penso di staccare Perché Sì sì Il sangue dal naso Cioè sto Eh ma oggi hai dato C'ho la pressione tipo a tromba Quindi non Quindi è per questo Quando mi fa male la testa E c'ho la pressione alta Succede questo Grazie mille a tutti Ci becchiamo domani Speriamo che domani ci apparco giochi Marzo perché dobbiamo Fa sto cazzo di Per il caso lo sai Io non mi tiro mai indietro Ci sentiamo domani Ciao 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 voi Ciao regà Bella Marzo Bella Delu Bella Valerio Mi raccomando lasciate un follow al canale Solamente di Mr. Valerio No scherzo Lasciate un follow al canale di Delu e Marzone Li trovate con TheRealMarzaA e Delux O official What the fuck Bella boys Ci becchiamo domani Let's get it boys A dopo A dopo A domani Che a dopo A domani Ciao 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 Ciao